va a girare secco tutta a sinistra ah mi diceva proprio piccata in piccata se qua sono le mie curve si è mi ha sposto io ma basta sempre provare poi quello lì è buco eh eh la curva a sinistra è il mio pane la curva a destra la curva a sinistra è il mio pane la curva a destra sopra l'albero vieni indietro poi torno al tuo albero ma l'entrata e questi due qui ah il bianco non vedevo bianco la radice rosso radice si poi faccio mi sta un pelino intorno al tasso poi scendi sotto qua guarda è mosso è mosso la curva a sinistra la curva a sinistra grazie a tutti Grazie a tutti.